ciao sono il canaia volete sapere cosa vuol dire il carangheo montate su che ve lo impiego il carangheo è un sinonimo di festa festa come può essere quella del matrimonio bella festa però scegliere la donna giusta non è semplice e questo è il tema di assioma il primo brano garangheo è anche un sinonimo di tempo di festa festa alta tipo l'ogazait la festa tipica dei cibri ogazait è proprio una canzone dedicata a quelli dell'altipiano ogazait come festa come dovrebbe essere lo sport questo significato di orange del dolo lo sport come incontro di persone e non di gente che vuol vincere a tutti i costi siamo noi gli orange del dolo e l'obiettivo è sempre uno solo noi in testa abbiamo la finale e se vogliamo vinciamo anche il mondiale il carangheo come anche confusione tipo quella attorno ai grandi progetti come Veneto City con la canzone Sento e Assinti avete capito cosa vuol dire garangheo? e allora garangheo? e allora garangheo? e allora garangheo? Grazie a tutti.